a questo punto, raga, c'è la terza data, quindi non rompete le balle, per favore, perché il 17 di gennaio sarà la prima data ufficiale del tour dei Negrita e sarà la terza al Petrarca di Arezzo. Quindi 17, 18, 19 gennaio, Negrita al Petrarca. Rock and roll! Non più due, ma ben tre gli appuntamenti al Teatro Petrarca con i Negrita, concerti con cui la band darà il via al loro nuovo tour, la teatrale più Reset Celebration. Abbiamo aggiunto, non senza fatica, ma con grande soddisfazione, la terza data al concerto dei Negrita al Petrarca. Quindi non soltanto 18 e 19, come già si sapeva e come 900 retini già sanno perché si sono comprati i biglietti, ma anche la data del 17, spostando lo spettacolo di prosa che era previsto per quella sera, ci sarà la terza replica, che poi in realtà sarà la prima, del concerto dei Negrita ad Arezzo. Il sipario si alzerà dunque il 17 gennaio, quando prenderà avvio una grande festa della musica che porterà i Negrita sui palcoscenici di tutta Italia. È strano fare dei concerti con un pubblico che vedi spesso per strada, che lo conosci personalmente o di vista. Questo aspetto qua non capita in ogni luogo dove suoniamo, di solito c'è una certa distanza e non ci si conosce, quindi con il pubblico, loro conoscono te da un disco, da un video, da delle interviste, così, e invece qua succederà che suonerai per delle persone che ti conoscono e ti incontrano proprio quasi ogni giorno. Il tour alternerà momenti acustici ed elettrici con molti estratti da Reset, l'album campione di vendite che quest'anno festeggia 20 anni e che per l'occasione sarà ristampato per la prima volta anche in vinile. Sono 25 anni che registriamo album, in realtà la band ha qualche anno ancora così, da considerare per la formazione. Formazione che appunto è stata qua ad Arezzo, da subito abbiamo cominciato a girare, un po' per indole, un po' per necessità. Ci va di dire anche che siamo dei globetrotter, dei giratori del mondo, e davvero ritornare ad Arezzo scopri sempre di avere la fortuna di vivere in un posto straordinario.